Sono sempre riutilizzabili i cori della curva Come sempre a fine stagione Juventino fai lo spaccone Le Europa e la Coppa campioni Sono sogni per voi ladroni Juventino diventi pazzo So vent'anni che non vinci un cazzo Le trasferte fuori d'Italia Ed il culo che poi fa aia Non domate e non vincete Ma in Europa cosa volete Puoi gridarlo finché vuoi Ma il calcio non siete voi Oh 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 Pegliate l'anderculo Grazie a tutti Grazie a tutti